Ciao! Nella lezione di oggi ti insegnerò alcune espressioni italiane utilissime che io personalmente uso quasi tutti i giorni in situazioni quotidiane. Dopo aver visto questo video, anche tu potrai usarle perché si applicano a tantissimi contesti diversi e queste espressioni hanno davvero il potere di rendere il tuo italiano molto più fluido, avanzato e naturale. Se conosci già tutte queste espressioni, allora complimenti, il tuo italiano è davvero eccellente. Se non le conosci, non preoccuparti, questa è l'opportunità giusta per impararle. Sono Federico, un insegnante di italiano per stranieri e questo è Accademia Italica, il mio progetto nato per aiutare studenti stranieri come te a fare progressi con il proprio italiano grazie a contenuti di vocabolario, grammatica e cultura italiana. Se ti piacciono le mie lezioni e non vuoi perdertene nessuna delle prossime, ti invito a iscriverti al canale e ad attivare la campanella delle notifiche per rimanere sempre aggiornato. Anche per questa lezione ho preparato un breve PDF in cui potrai trovare la trascrizione del video e anche un paio di esercizi per praticare l'uso delle espressioni che imparerai. Se segui i miei video, sai che spesso mi piace spiegare le espressioni e il vocabolario partendo dai quiz. Anche oggi farò così. Ti darò alcune frasi che dovrai completare con una sola parola. Inserendo questa parola magica potrai ottenere l'espressione idiomatica. Dopo aver letto ogni frase, ti darò qualche secondo per pensare a questa parola, dopodiché ti darò la soluzione e ti spiegherò il significato dell'espressione. Dato che sono appena tornato da un breve viaggio in Messico, tutte le frasi che ti leggerò in questo quiz saranno legate da questo filo conduttore, la mia vacanza in Messico. Iniziamo con la prima frase del quiz. L'aeroporto di Cancun non era affollato, forse perché eravamo fuori stagione. In un batter abbiamo superato il controllo dei passaporti e abbiamo recuperato le nostre valigie. La parola mancante è occhio. L'espressione idiomatica completa è in un batter d'occhio. In un batter d'occhio, che significa molto velocemente, in un attimo, in pochi istanti. E ora passiamo alla seconda frase. Dopo circa un'ora di macchina, finalmente siamo arrivati all'albergo. La camera era semplice, ma molto ben arredata, e si vedeva che era tutto nuovo di... La parola mancante qui è zecca, zecca, e l'espressione completa è nuovo di zecca, nuovo di zecca. Nuovo di zecca è un'espressione che si usa per indicare qualcosa di nuovissimo, appena prodotto e mai usato. Possiamo comprare un appartamento nuovo di zecca o un'automobile nuova di zecca. Ma perché usiamo questa espressione? Diciamo nuovo di zecca perché questi oggetti sono nuovi come una moneta stampata dalla Zecca di Stato, che è l'officina che stampa i soldi in Italia. L'origine deriva proprio dalla perfezione e brillantezza di una moneta appena coniata, che viene usata come paragone per qualsiasi oggetto in condizioni immacolate, come un'auto o un vestito nuovo di zecca. E ora passiamo alla terza domanda. Il giorno seguente abbiamo visitato le rovine Maya di Tulum. Dopodiché
siamo andati in spiaggia per rilassarci. Era da un che non prendevo un po' di sole e che non mi godevo la spiaggia. Qui la parola mancante è pezzo, pezzo. Usiamo l'espressione idiomatica da un pezzo per dire da molto tempo, da molto tempo. Questa espressione si usa soprattutto in contesti colloquiali. Paolo non è ancora arrivato, è da un pezzo che lo aspetto. Prossima domanda. Una sera siamo usciti a mangiare cibo messicano. Alla fine abbiamo deciso di pagare alla così avremmo diviso il conto in parti uguali e nessuno avrebbe dovuto fare calcoli complicati, dato che eravamo in 10. Qui la parola mancante è romana, romana. Usiamo l'espressione pagare alla romana con il significato di dividere il conto in parti uguali quando si deve pagare in un ristorante o in un bar, indipendentemente da quello che ciascuno ha ordinato. Passiamo alla prossima domanda. Volevamo salire sulla piramide di Cobà per vedere il tramonto, ma la fila era talmente lunga che alla fine abbiamo preferito lasciar La parola mancante è il verbo perdere, perdere. L'espressione completa è lasciar perdere, che significa rinunciare all'intenzione di fare qualcosa. E ora ti leggo la penultima domanda del nostro quiz. Una guida ci ha proposto un'escursione esclusiva in una riserva naturale sperduta, ma avremmo dovuto fare 3 ore di viaggio in un furgoncino senza aria condizionata. Per noi il gioco non valeva la La parola mancante è candela, candela. E l'espressione completa è il gioco non vale la candela. Il significato dell'espressione è non ne vale la pena, lo sforzo o il sacrificio non porterà un beneficio sufficiente a giustificarlo. Questa espressione è molto antica e risale a tanti secoli fa. A quei tempi era necessario usare candele o lampade a olio per qualsiasi attività notturna e, specialmente per le classi più basse, questi oggetti avevano un costo piuttosto elevato. Per i giocatori di carte, che giocavano di notte, era consuetudine dare un po' di soldi o anche una vera e propria candela al proprietario della casa che li ospitava o all'oste della locanda. L'espressione "il gioco non vale la candela" si diffuse rapidamente tra i giocatori d'azzardo per indicare quelle partite in cui la vincita era così bassa da non coprire nemmeno il costo della candela usata per illuminare. Il giorno della partenza si è messo a piovere e ho dovuto rinunciare a un'ultima mattinata in spiaggia. Ero deluso, ma ho dovuto farmene una mm? La parola mancante è ragione, ragione, e l'espressione completa è farsene una ragione, che significa accettare una situazione difficile o deludente rassegnandosi alla realtà degli eventi che non si possono cambiare. Ed è tutto per la lezione di oggi. Conoscevi tutte queste espressioni? Se la lezione ti è piaciuta, ti invito a mettere un mi piace
e a usare lo spazio dei commenti per scrivere delle frasi con queste espressioni in modo da metterle subito in pratica. Come sempre ti ringrazio per aver guardato questa lezione fino alla fine e non vedo l'ora di vederti nel prossimo video. A presto!